Buona vera, è dorsi Era buona Ci volete adesso Adesso, adesso Occhio Questa è la buona Questa, si è buona Andai in me Comunque, oh, ti rivolgono molto del più in griffoni, non direi Ahia Ahia, ahia Dai, continua Stira la leva Forza Ma che metti il post Il post Bravo Bravi Adesso Mario, Mario Romero Romero, Mario Romero Rimani Dopo mi firmi il consenso alla privacy. Ecco, a proposito, io non ti do il consenso. Ok. Speri, ti ho dato l'assistema. No, e poi vi interrompo e vi mando con tre diversi... Scusa Nicola, c'è Alessio pure. Eh? Io non mi aspettavo che veniva adesso. Eh? Niente, Alessio, pur che non fanno brutte figure ormai. Occhio, Asci. Pazzagli! Pazzagli! Adè? Esci. Come on. Come on. Adè? Come on. Esci. dewcuci... ... ... Ah! È pericare il... Bravo! Grazie. Che sta pericorde. Che sta pericorde. Grazie. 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 Grazie.